Minecraft, ma se subisco danno devo buttare tutto l'inventario nella lava e son sicuro 100% che entro fine video mi scenderà almeno una lacrima e iniziamo Figo, siamo spawnati nella giungla Allora, prima... Uh, del cibo, perfetto Allora, prima di iniziare a piangere Cioè, iniziare a registrare il video Intendevo iniziare a registrare il video, non a piangere, forse Ci prendiamo un po' di legno Vi farò il taglio, faccio gli utensili base, tutto, quelle che sapete meglio di me E... Oh, oh, signori Cosa... cosa vedono i miei occhi? Oddio, abbiamo già trovato... No, no, fermi, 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 fermi Allora, signor bambusi, levi dai i cosiddetti Ok Che chiulo! Ok Ok Allora, fatemi vedere cosa c'è nella cesta Vabbè Schifo, però almeno abbiamo una spada Perfetto Tanto la dovrò buttare nella lava E, tra l'altro, parlando di lava Ho trovato la lava Ok Dell'oro, vabbè, a caso Quindi devo semplicemente riuscire a... A trovare del ferro e tornare qui Che coordinate sono? Devo ricordarmi queste coordinate Niente, noi ci becchiamo dopo Ma che chiulo! Oddio, sta per andare a fuoco la foresta Ehm... vabbè Ci vediamo dopo Ehm... stavo girando per il mondo E guardate cosa ho trovato Che cos'è... Amici, ma in sto video Per l'esattezza Cosa stiamo trovando di particolare? Ah, già Non voglio subir danno Perché altrimenti Devo bruciare tutto nella lava Perciò Preferisco fare le cose con calma Che roba è sta cosa? C'è una cesta! Con uno sberaldo! Ma in che senso? Ma cosa stiamo trovando? Ma in che senso? Cioè, non c'è nient'altro Però figo Scrivetemi nei commenti cos'è, va? Vabbè, nel dubbio Mi devo cercare una grotta Con della lava Oh no Oh no Oh no Amici Guardate cosa mi... No Guardate cosa sto facendo Le mie dita non si riescono a fermare Dai 18 golden nuggets Madò Il cibo! Lo smeranto lo voglio tenere per ultimo Guarda Dai, avevamo trovato un botto di roba Vabbè Guarda Adio smeranto Aia Che male al cuore Andiamo avanti Uh, cibo Ah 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 Eh, amici Credo di aver trovato una caverna E credo che mi stavo buttando Per subire danno Ok Madonna Quanto caverna Cioè, questa non è una caverna Questa è la caverna Sifer Ah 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 Allora, ci prendiamo tutte queste cose Tanto sono sicuro che passano neanche 10 secondi E io il cuore lo perdo Cioè, il cuore lo perdo Madò, stavo cadendo E lo perdo Scendiamo così di getto? Pensavo di subire danno Ok Altro ferro per noi Altro ferro per noi Ci facciamo tutte in ferro E ci expiamo Uh, una miniera Che bene Sì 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 Ok, guardate quanta roba Oh, ma sto mondo Ho fortunato bene Ma tanta tanta roba sto mondo E ci possiamo anche già fare No, dove è la mia crafting table? Vabbè, ho perso la mia crafting table Ci possiamo anche fare Tech Un bel piccone in ferro Oh, mega stonks bitches Sì Oltre a c... Ma che chiulo Ma che chiulo Signori di YouTube Che chiulo Eh, ridammi la torcia No, no Voglio l'indietro della torcia Grazie Benissimo Benissimo Dai, ci sta andando troppo bene Cosa mai potrebbe andare stort? No Non devo dire Guardate quanta roba Guardate quanta roba Un botto di mele d'oro Un botto di torce Madò Madò Is this the paradiso? Is this the real paradiso? No, perché in caso poi me lo dite Uno si prepara Guarda quanto si espande Cioè, me non sono mai stato così fortuna Oh, stavo stracadendo Stavo... No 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 Ma era così bella Ma devo buttare via... No, il c... No, tutto il ferro No, il co... Le mele d'oro Addio mele d'oro Non vi ho mai usate Ma vi ho sempre amate Addio lapislazzuli Siete sempre stati i miei preferiti Addio mondo crudele Non vi ho mai meritato No Ricominciamo Salve Sì, l'ho fatto apposta Allora, ho appena eliminato tutto il mio inventario Signore mucca Me la devo prendere con qualcuno E me la prenderò con voi Dannazione Ah, ce n'è un'altra? Come dite, c'è un'altra mucca che non è stata fucilata Sato Chacalassi Sto Quanto è veloce Oh mio Dio Spidi Mucca Gonzale Marta Quando sono strafortunato Faccio le challenge dove devo buttare le robe Quando, boh, faccio challenge normali, tranquille Bella con la montagna Non succede mai niente Dai, ma signori, ma la sfortuna mi perseguita su Minecraft Una caverna Mi butto Vediamo se è una buona caverna O è una stupidissima fake caverna Che vita di merda Mi sa che ci abbiamo trovato una cavernita masbonita Eh? Eh, no Oh, sì, questa sì Che è una caverna Oh, coi contro Fio No Basta Basta No, mi sono deciso No, non mi interessa No, come dite Come dite, Massaro Non devi sclerare solo perché le caverne ti stanno prendendo per il culetto No, no, no Fermi, fermi Sì, sì, sì Ci penso io Ci penso io Tranquillo Le caverne mi mentono E fanno tutte le Sì, ok Cosa dite? Sto per fare una scala del suicidio No Ma va No No 360 Sotto Mi sono fermato Nel vuoto Cioè, il gioco mi sta prendendo per il culetto Però E non sono morto Se non sono io a morire Sarete voi a morire stupidi oggetti nell'inventario No, guarda che fastidio No Anche la terra no La terra no Beh, in realtà era la più stupida Il carbone no Non ce la farò mai a fare questa challenge Ultimo tentativo Ciao Apina Cacchio Cacchio Sapete Sono andato in creative E beh Mi sono preso Giusto un pochino di cose Perciò Voglio concludere il video Diciamo con una piccola Sofferenza E magari una musica accattivante E non è finita Siamo morti Scusate Scusate Mi ero dimenticato Degli stack di diamante Come dite? Mi sta facendo male Con tutti questi stack di diamante Che bruciano No Tranquilli Che problema c'è In realtà mi sta facendo un po' male anche a me Ma che problema c'è Ah, sì, sì Ma se fai le challenge Dicevano Non succederà niente Dicevano Spacca qua Non brucierei mica dei blocchi di diamante Perché non sei riuscito a completarla Dicevano Beh Dicevano male Alla prossima